Musica Ciao ragazzi qui è Sawyer e bentornati nel canale Siamo tornati su Asworld ma quest'oggi ragazzi la giocheremo con il nostro main, il nostro noblesse E ragazzi ho utilizzato un bel po' di personaggi in questi giorni però ragazzi è arrivato il momento di sfoderare il mio Lusiel Detto questo ragazzi per chi volesse entrare nella gilda, la gilda è disponibile in bacheca, Jedi Academy Detto questo ragazzi direi subito di abbinare Ok ragazzi prima battaglia la giochiamo contro un Elesis, fight! Ragazzi questa classe di Elesis è devastante lo sapete tutti però già noi l'abbiamo presa Attenzione la mettiamo all'angolo, facciamo furto dell'anima, vai col trigger Lei sicuramente adesso userà l'ambizione, noi la incatiniamo Lei l'ha usata, ho visto che l'ha usata però l'ha usata male Noi facciamo così, lei scenderà adesso Andiamo giù, andiamoci dietro e la prendiamo No, no, non l'abbiamo presa E quindi facciamo così Niente ragazzi, ora! Dai che la volevo fregare però non sono riusciti Cazzo raga mi ha preso alla grande Complimenti, complimenti! Mo ti faccio una bella pioggia del caos che non te la dimentichi più eh Oh cazzo, vai pioggia del caos! Sì, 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 fatta, fatta! Oh, beccati la mia pioggia! Yuhuu! Ah! No ragazzi, mi ha messo all'angolo! È stata troppo veloce, mi ha preso proprio in contropiede raga! Oh maledition! Eh ragazzi, è diventata proprio agguerrita È diventata agguerrita raga! Oh madò! Vai ragazzi! Dobbiamo recuperare! L'abbiamo presa, va bene, va bene, va bene, va bene Continuiamo a sparare Lei ha usato ambizione Noi usiamo la cresci potere E io non ho il salto Porcaccia Oh, facciamo così! Adesso sì che c'ho il salto! Facciamo così, facciamo così Facciamo così, furto dell'anima E continuiamo a combare Perfetto E adios GG per noi ragazzi Abbiamo recuperato alla grande qui Ok ragazzi, prossima battaglia contro un Blade Master Attenzio Ragazzi, l'abbiamo preso? Sì, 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 l'abbiamo preso ragazzi E continua a combare Lu, per cortesia Non ti ci mette pure tu Vai col trigger! Sì, dritto di schiena Continuiamo a colpirlo Via, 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 via Abbiamo il salto, giochiamolo bene Adesso Preso E si riparte ragazzi No, lui usa il passo felpato E noi facciamo così E lo riagganciamo Vai con un altro trigger Ha usato un altro break Ma non ci voglio credere mai Quanto man avrà? Oh cazzarola Facciamo così E adesso ragazzi Attenzione Possiamo prenderlo? Sì Vai così Continuiamo Facciamo il furto dell'anima Facciamo il trigger Stavolta non puoi breccarlo Piano mio Facciamo il salto E ragazzi Colpo di grazie Col nostro mega artiglio GG per noi ragazzi Ok ragazzi Prossima battaglia Contro una ara Fight Insieme E l'ara è anche molto forte Ragazzi L'abbiamo presa? No Mi prende lei Facciamo così Allora ragazzi Se finiamo nella sua morsa Con la lancia Eh So cazzi Vai, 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 vai No Vai che l'ho presa Sì, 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 sì Vai col furto E col trigger Lei brecca E ci sta ragazzi Ci sta tutta qua Prendiamo di nuovo Lu Cerchiamo di agganciarla Con i nostri artigli Proprio perfidi ragazzi Facciamo il limite di Marbas Non l'ho presa Troppo distante Facciamo così L'abbiamo presa? No Facciamo così Lei non ha saltato Che peccato Vai Non sopporto giocare a Liv Vieni qua Vai Vai Ecliss Presa ragazzi Ma che roba Fai furto E vai così Vai, vai, vai Continuiamo la combo Sulle piattaforme mobili Ragazzi Tanta roba Va bene Dobbiamo sfruttare bene il salto Ragazzi Quindi attenzione Aiuto Dobbiamo sfruttare bene il salto Dov'è? Cazzo Oh Abbiamo incatenata E vabbè dai Siccome ragazzi Sono un gentiluomo Faccio soltanto così Però non ti combo A meno mi ricarico la mia barra Io ti farei una bella pioggia del caos Che ne dici Ara? Ti sta bene a te? Adesso Vai Ragazzi Ragazzi Brecciato Ci sta dai Ci sta Ci sta Però mi sa che ho sbagliato Dovevo fare l'escato ragazzi Noi facciamo il salto Facciamo furto dell'anima Facciamo il nostro tiger Incateniamola Lei ha brecciato Ma quanto cavolo di mana c'ha Quanto mana c'ha ragazzi Facciamo la fulmine E la prendiamo ragazzi Noi facciamo così Facciamo limite di marmas Ok E mi sa che la giottiamo ragazzi No Vai Uno Due Tre Quattro Facciamo così Comunque ragazzi Lei ancora non mi ha preso Vai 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 Oh ragazzi Ci voleva l'anno viola qua Vai please Oh cazzo ragazzi Ci ha preso Ci ha preso Dobbiamo fare furto ragazzi Dobbiamo fare il furto Oh my god Attenzione Rischiamo Vai così Prendiamo il gesto ragazzi Grande il gesto Oh my god ragazzi Attenzione Attenzione È recuperato Ragazzi Ha recuperato alla grande Ha recuperato alla grande Intanto noi la prendiamo ragazzi Vai così Oh my god Shit Dobbiamo ricaricare ragazzi il salto Anzi facciamo il malvagio sigillo dell'anima Così la distraiamo un attimo Vai Prendiamo la nostra Lu Ah vai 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 Aiuto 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 Sì Furto Dai furto Ma perché non ha fatto furto No ragazzi Non ci voglio credere Non ci voglio credere Ok ragazzi In prossima battaglia Di nuovo contro un RS Però stavolta ragazzi Il livello 96 Eh Questo qua si muove molto bene Tra l'altro Ha il titolo Quello che si muove Velocissimo eh Adesso non ricordo bene Come si chiama Lui tenta di fare la X drop Maledetto Però ragazzi Possiamo vincere eh Eh vabbè Ci siamo fatti prendere Proprio così Guarda che aggancio Ma che roba Trigger sprecato Trigger proprio sprecato Attenzione Oh cazzo Facciamo il malvagio sigillo Va Distraiamolo un attimo Vai Eh sfugge Sfugge Mi sa che devo breccare qua Però si muove Veramente bene Ragazzi Lui breccherà ora Aia La lama lunare Che roba Che roba Cavolo Mamma mia Che massacro Cioè Colpi lenti E decisi Colpi lenti E decisi Ragazzi Tanta roba Attenzione Dov'è Ora Ora No vabbè Ma che sfiga Ragà Ma che sfiga C'ho Ma che sfiga C'ho Ragà Eh vabbè Attenzione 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 Ne facciamo la pioggia Del caos Vai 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 Shottato Mamma mia Ma che roba Ragazzi Ma che Quanto shotta Sta skill Ragà Ok ragazzi Siamo di nuovo Contro l'RS E questa qua ragazzi Sarà tosta Perché la mappa Giova a suo vantaggio Qui eh Peccato Ah ok L'abbiamo preso Vai bellissima Mamma mia C'è riuscita alla grande Ragà Vai così E vai col furto Mamma mia Ragazzi Già l'abbiamo distrutto Eh Ok Ricarichiamo il salto Allora Se lo prendiamo in salto Per lui è finita Ragà Però dobbiamo giocarcela bene Qua Però se lui mi prende Anche per noi Sarà tosta Eh Facciamo così Il distintivo Ora No Abbiamo sprecato Abbiamo sprecato Vai col furto Noi l'abbiamo preso Eh no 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 Non ci siamo Ragazzi Non ci siamo Ci dobbiamo liberare Speriamo che Dobbiamo breccare per forza Mi sa Eh si Ragà Dobbiamo breccare Se uno si ricarica il mana Eh Ragazzi Io direi di fare La stessa pioggia Di poco fa Pioggia del chaos Yuhu Eh stavolta brecca Facciamo il nostro Malvagio sigillo Ehehe Non scappi Non scappi Non scappi Non scappi Mamma mia Che rosic Ok ragazzi Ultima battaglia Siamo contro Le lesis Ragazzi Fight Iniziamo Allora Facciamo così Salto No Non l'abbiamo presa Aia Eh mi ha preso male Ragà Mi ha preso male Eh mi toglie un bel po' Ragà Mi toglie un bel po' Attenzione Aia Iniziamo male Iniziamo male Iniziamo male Facciamo così No dai E Le lesis Presa Ok Messa all'angolo E iniziamo con le nostre combo Ragazzi Dobbiamo riprenderci Io non gli sto togliendo nulla Ragazzi Ma perché Non gli sto togliendo Praticamente nulla Aiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiaiai Fai male Fai male Fai male Fai male Fai malissimo Però gli abbiamo tolto nulla Prima Ma perché Come è possibile Vai No L'abbiamo fatto Dal lato Sbagliato Attenzione Vai di Esca Presa a volo Però gli abbiamo tolto Pochissimo Ragazzi C'è qualcosa Che non va C'è qualche Maledizione Eh che Caspita Voi con la Lancia Spettrale Dove vai? Ti incateniamo Brutto, maledetto Via, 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 via Brechiamo, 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 brechiamo Eh, ragazzi, mi sa che per noi È finita Facciamo così, noi ci proviamo, ragazzi, eh Eh, abbiamo perso, abbiamo perso, ragazzi GG per lei, eh Eh, vabbè, ragazzi, è andata bene Però la prossima volta la sconfiggeremo Ragazzi, siamo arrivati alla conclusione del video Io, come al solito, vi ringrazio per il supporto Ragazzi, perché vedo che i video su Earthworld Mi piacciono tanto Quindi, ragazzi, come al solito, vi chiedo di lasciare un commento Lasciare un bel like, noi ci rivediamo alle prossime battaglie Ciao, ragazzi